A tutti voi buonasera, bentrovati in diretta a Elettroshock. Piove sul bagnato è il titolo che abbiamo scelto per questa puntata. Solo ieri il Friuli Venezia Giulia era alle prese con questa nuova ondata di maltempo che si è fatta sentire questa volta soprattutto lungo le coste, con mareggiata e ancora una volta acqua alta, in particolare con situazioni di criticità a grado, e poi insomma le mareggiate hanno colpito duramente anche Lignano. È arrivata la neve in montagna, in alcune località anche copiosa, ma insomma ci troviamo qui a parlare ancora una volta di clima. Solo pochi mesi fa analizzavamo la situazione di siccità che interessava il nostro paese, la nostra regione in particolare, il tema degli incendi che hanno messo a dura prova questo territorio nel corso dell'estate. Già allora la preoccupazione andava a quelle che sarebbero state poi le precipitazioni che già si immaginavano intense. Sempre più spesso facciamo i conti con questi fenomeni appunto particolarmente intensi che richiedono interventi. Ormai questa è la normalità della protezione civile, dei vigili del fuoco, con allagamenti di cantine, scantinati, garage, strade, e poi ogni tanto situazioni più critiche come è accaduto ieri. Di questo parleremo nel corso della puntata di stasera di Elettroshock. Allora vado subito a presentarvi gli ospiti che abbiamo in studio con noi, a partire da Filippo Giorgi, che ringraziamo moltissimo per essere tornato in studio con noi, climatologo, e che ci aiuterà insomma un po' a capire che cosa sta succedendo anche nella nostra regione. Grazie. Buonasera. Buonasera. Un saluto e un grazie anche a Monica Bertarelli, che è direttore del Consorzio Sappada Dolomiti Turismo. Buonasera Monica. Buonasera, grazie Alessandra. Insomma, parleremo un po' anche di montagna, di neve, con l'imminente avvio della stagione invernale. E poi un saluto, naturalmente è di casa, al nostro Antonino Arenda. Buonasera Antonino, che per Telefriuli si occupa delle previsioni del tempo. Buonasera a te, buonasera agli ospiti e buonasera ai telespettatori. Allora, c'è la possibilità, se lo vorrete, di intervenire in diretta. Potete mandarci messaggi WhatsApp al numero che vedete in sovraimpressione. Raccontateci che cosa sta succedendo nel vostro territorio, nel vostro comune, se anche da voi insomma capita più spesso di trovarsi alle prese con questi fenomeni, diciamo così, irruenti che ci mettono a dura prova. Io partirei subito da Filippo Giorgi, facendo proprio questo salto dall'estate, siccità, incendi sul territorio, e appunto adesso con queste precipitazioni intense. Abbiamo visto piogge intense, nevicate, forti raffiche di vento con queste mareggiate lungo la costa, grado che finisce sempre più spesso sott'acqua, sta diventando un po' la nostra Venezia. Ma diciamo quello che abbiamo visto quest'anno, non solo quest'estate, perché diciamo, la siccità era cominciata già da gennaio, febbraio, è un po' sintomatico di quello che ci aspettiamo sia l'andamento in un clima di riscaldamento globale, nel senso che quello che si accompagna a questo riscaldamento è quello che noi chiamiamo l'intensificazione del ciclo idrologico, che significa che quando piove, essendo più caldo, essendoci più vapor d'acqua in atmosfera, tende a piovere più intensamente e quindi si generano quelle che vengono così comunemente, anche se non propriamente sempre chiamate bombe d'acqua, però si allungano anche i periodi, diciamo, di siccità, i periodi in cui non piove, in cui il clima è molto secco, cioè tende a piovere più intensamente quando piove ma meno frequentemente, quindi aumenta il rischio alluvionale e anche il rischio siccitoso. Sembrerebbe paradossale, ma è insomma un qualcosa che io penso dovremmo aspettarci accadrà sempre più comunemente, cosa che peraltro già sta accadendo, e sempre in maniera sempre più intensa. Speriamo che si riesca ad arginare questo problema non solo con delle misure di adattamento, per esempio nel caso di grado costruire le barriere costiere o qualcosa del genere, ma anche con la mitigazione. Purtroppo
anche quest'anno la COP non è che abbia dato, questa COP in Egitto non è che abbia dato grossi risultati, ma insomma il dibattito continua. Bisogna lavorarci, bisogna impegnarsi su questo fronte. Prima di andare a vedere che cosa è successo in montagna, vado da Antonino Renda. Per la giornata di ieri era stata diramata un'allerta arancione che è diventata gialla per la giornata di oggi. Qual è? Facciamo un attimino il punto della situazione, certo, anche per capire che evoluzione dobbiamo attenderci. Certo, più che altro se vuoi descriviamo anche cosa sia accaduto in termini meteorologici nella giornata di ieri, perché abbiamo avuto quei venti lì, magari la gente è anche curiosa di sapere per quale motivo è successo. Diciamo, è stato un minimo depressionario molto profondo e sarebbe stato molto profondo anche per il periodo, addirittura 986 millibar, quindi pensate un vortice intorno al quale ruotavano questi venti da est e sud-est in senso antiorario. Poi infatti quando il minimo si è spostato è arrivata la Bora, quindi siamo passati da Scirocco che ha portato le mareggiate e l'acqua alta a Venezia che poi è stata tra virgolette salvata, a poi i venti di Bora che hanno portato a un abbassamento poi delle maree e poi anche appunto questi venti. Tutto questo ha portato tanta umidità sulla nostra regione, quindi un sistema perturbato associato a questo minimo depressionario, tanta pioggia, come detto, tanta neve in montagna, specialmente oltre 1200-1300 metri, ma anche a Tarvisio ha fatto una ventina di centimetri, quindi alcune località oltre 1500 metri hanno avuto anche 70-80 centimetri di neve, quindi abbiamo avuto veramente finalmente il primo vero peggioramento tardo autunnale tipico per il periodo, quindi possiamo dire. Cosa attenderci? Possiamo dire anche questo, giustamente la domanda era questa, diciamo subito che nei prossimi giorni avremo alta pressione, quindi il tempo si sta già stabilizzando, avremo anche il fenomeno dell'inversione termica, laddove ovviamente in montagna è caduta la neve, avremo anche delle gelate grazie all'effetto albedo che aiuta di notte, specialmente quando il cielo è sereno, quindi stellato, abbiamo una forte dispersione del calore, quindi perde il terreno il calore molto velocemente e le temperature possono scendere anche a 9-10 gradi sotto zero molto velocemente e aiutare almeno a conservare questo manto nevoso per più giorni grazie al fatto appunto che non ci attendiamo dei grandi fronti prossimamente e che quindi con queste condizioni, con un pochettino di aria fredda sia al suolo che in quota, potremo dire di conservare questa neve caduta abbastanza bene. Monica, buone notizie. A Sappada quanti centimetri di neve sono caduti? Una trentina di centimetri in paese, poi logicamente salendo, quindi arrivando sulle cime dove presto si scierà, siamo arrivati quasi al metro, insomma 70-80 centimetri abbondanti. Speravo che dicesse che la prossima settimana magari un'altra spolveratina potesse... Non è escluso? Ovviamente grandi fronti non dovrebbero giungere, ma non possiamo escludere l'arrivo di qualche fronte anche un pochettino debole, in grado comunque di scaricare qualche centimetro, anche perché abbiamo delle condizioni termiche perfette e le avremo anche nei prossimi giorni, quindi attendiamoci pure delle temperature ad hoc proprio per la neve, per la conservazione appunto del manto nevoso nelle prossime settimane. Insomma, buone notizie sì, siamo contenti perché già è arrivata in anticipo rispetto allo scorso anno quando arrivò proprio il 3 o il 4 dicembre, non ricordo, dovevamo registrare un video natalizio e quindi arrivò a fagiolo. E quindi già il fatto che ci sia è importante perché negli anni passati ci sono state stagioni natalizie, quindi proprio il periodo delle vacanze in cui non c'era assolutamente la neve, quindi poterla già garantire adesso per il Ponte dell'Immacolata quando avvieremo la stagione e come dicono gli esperti, viste le temperature, dovrebbe rimanere anche insomma e garantire questo aspetto tipico del periodo natalizio, siamo già molto contenti. Ci sono stati degli anni in cui si sciava soprattutto gennaio, febbraio, è lì che arrivava la neve, insomma terminate le festività. Esatto, quando, il danno, oltre che la beffa. Vabbè. Perché poi ne arrivava tanta e quindi per chi vive effettivamente in montagna queste nevicate copiose rappresentano un vero e proprio disagio. Chi non ci vive certi aspetti non li capisce, per esempio questa mattina già passeggiando per Sappada è bellissimo vedere l'operosità degli abitanti che non aspettano neppure le 8 del mattino per spalare con la fresa, operare, pulire tutto.
quindi anche logicamente gli operatori invece dell'ANAS, insomma, hanno reso le strade accessibili da subito, però è un impegno. Quando nevica tanto fuori stagione turistica, si dice caspita, non poteva nevicare prima quando c'erano anche i turisti, quindi noi questa neve scesa ieri ce la teniamo molto ben stretta. Ecco, dicevamo questi fenomeni violenti che si abbattono sul territorio, adesso la nostra attenzione è concentrata sulla costa, è lì che la situazione ieri è stata più critica, però insomma non dimentichiamo anche che cosa è successo in montagna. Vaia, che sembra una vita fa, considerato tutto quello che è successo in mezzo, però ce l'abbiamo ben impresso, insomma anche Sappada è stata duramente colpita. Altro che i segni rimarranno indelebili ormai per sempre, ma anche perché da quando accade ogni anno in quei 2 giorni davvero si respira un'atmosfera particolare ancora, è fresca la ferita e il dolore che ha provocato e che rimane nei boschi, perché per esempio il bosco del Digola, che era lussureggiante, che era bellissimo vedere ed è anche molto esposto, quindi il turista che arriva e l'abitante ce l'ha sempre di fronte. Ora non esiste più quel bosco, ricrescerà per l'amor del cielo, però insomma è stato uno shock vero e proprio, al di là del, io ricordo ancora il terremoto del 76 e quella notte non rimasi a Sappada perché c'era una fiera a Udine, per fortuna portai anche le mie figlie con me, però il racconto di chi l'ha vissuto, soprattutto di chi viveva nei terzi piani, insomma nei piani alti, è stato, mi ha ricordato ecco, il terremoto del 76, le sensazioni che si sono provate, sentire questo vento, diversi tetti scoperchiati, quindi lo shock di chi ci abitava, sentire questo rumore surreale, molti l'hanno descritto proprio come una scena di un film di fantascienza, qualcosa che mai più avrebbero immaginato di vivere. E poi Sappada rimase isolata completamente per 2 giorni perché corrente, linea telefonica sia fissa che mobile, ma soprattutto neanche gli elicotteri potevano arrivare perché era brutto tempo, quindi rimase completamente sconnessa dal resto del mondo per 2 interi giorni. Insomma, non ci dimentichiamo che cosa è successo, peraltro alberi schiantati se ne vedono ancora perché insomma gli interventi non sono conclusi. Allora ci fermiamo, andiamo un attimo in pubblicità, poi ripartiamo da quanto è successo ieri con un servizio, riassumeremo un po' la giornata e quello che è successo in particolare a Grado. Ci vediamo tra pochissimo dopo la pubblicità. Di nuovo insieme, di nuovo in diretta con Elettroshock, siamo partiti dalla particolare situazione che si è venuta a creare ieri con il maltempo in regione, nevicate in montagna, situazione critica lungo la costa, in particolare tra Grado e Lignano. Allora adesso nel prossimo contributo vediamo un po' come è andata la situazione in generale, ma andremo a vedere soprattutto che cosa è successo a Grado. Friuli per metà sott'acqua e per metà sotto la neve. Estremizzando è questo il risultato dell'arrivo dell'ondata di maltempo che ha colpito la nostra regione. Maltempo che nel corso della giornata è andato a diminuire ma che ha creato disagi e danni. I più evidenti lungo la costa, da Lignano a Muggia, passando per Grado, Marano, Monfalcone e Trieste. Onde alte e vento forte hanno innalzato il livello della marea, allagando spiagge e moli. A Grado ha raggiunto e superato i 160 centimetri. Non è ammissibile che ogni mese, ogni 15 giorni abbiamo avuto la bomba d'acqua, oggi abbiamo l'acqua alta ma Grado è sempre sommersa dall'acqua. È giunto il momento di invitare l'amministrazione regionale a difendere la nostra città con un provvedimento legislativo. Io sono pienamente convinto che anche Grado abbia bisogno del suo Mose per difendere questa città. Sono stati fatti dei lavori, sono terminati pochi mesi fa, però chiaramente bisogna fare il punto della situazione. Beh, per quanto riguarda il nostro impianto ha funzionato a pieno regime, pompa in laguna qualcosa come 1500 litri al secondo, ha funzionato regolarmente sia oggi, che è un fenomeno di acqua alta sul quale c'è poco da fare, ma ha funzionato regolarmente anche nei 2 eventi meteorici che sono stati 2 eventi che non si sono verificati a Grado negli ultimi 100 anni, i dati Osmer. Quindi certo che è una situazione che se si dovesse prolungare con eventi di questo tipo, l'impianto che è stato progettato con un periodo di ritorno di
25 anni e 60 mm di pioggia dovrà essere sicuramente aggiornato. Siamo venuti mattina presto, alle 8 abbiamo già trovato l'acqua alta, adesso è aumentata, adesso sta andando giù, abbiamo avuto un 30 cm di acqua. Noi abbiamo avuto problemi per la sutura, ma insomma bisogna abituarsi. Purtroppo anche questa volta ha vinto l'acqua, è entrata, adesso sarà a pulire e cercare di rinnovare tutto, e comunque la stagione sarà ripetitivo, ci stiamo adeguando, ci difenderemo il meglio possibile. Purtroppo è una situazione che è sempre messa in previsione ogni stagione. Insomma, riparto da Filippo Giorgi. I commercianti, gli esercenti dicono ormai ci abbiamo fatto l'abitudine, sappiamo che ogni tot ci tocca liberare i locali dall'acqua. Il sindaco, decisamente più preoccupato per la situazione, dice ormai per un motivo o per un altro Grado ogni 15 giorni finisce sott'acqua. Ha detto anche Grado ha bisogno del suo Mose. Si diceva prima appunto di Venezia, che è stata appunto salvata questa volta grazie al Mose. Il sindaco di Grado dice adesso non è che ce la prendiamo tutta noi quell'acqua, quest'acqua. Com'è insomma qua la situazione? Ma io adesso non sono un ingegnere, quindi per me è un po' difficile così commentare se sia possibile o no fare una specie di Mose, cioè per fare il Mose ci sono voluti, non so, 20 anni forse, quindi purtroppo direi che la situazione di città come Grado non è una buona situazione, nel senso che sarà sempre peggio, è inutile nasconderlo, perché ci sono due fenomeni che contribuiscono a queste acque alte. Uno è appunto il fenomeno di sistemi meteo come quelli che ci sono stati questi giorni, no? Quindi questi venti molto forti che causano queste mareggiate, e l'altro è l'innalzamento del livello del mare, che è qualcosa che ormai va avanti da 100-120 anni, e quindi chiaramente più il livello del mare va su e più questi fenomeni di mareggiate, di chiamiamoli piccole alluvioni, per il momento sono 30 centimetri, ma non so, altri 20-30 centimetri di livello del mare, si comincia a parlare di mezzo metro, 70 centimetri, e a quel punto la situazione diventa veramente drammatica. Quindi purtroppo non è questione di abituarsi, perché si arriva a un punto in cui non ci si riesce più ad abituare. Se al posto di 30 centimetri abbiamo 70-80 centimetri, bisogna prendere Grado e spostarla da qualche parte. Quindi il problema del clima è un problema soprattutto per le zone costiere e anche per le zone montane, per motivi molto diversi, sono le più vulnerabili a quelli che saranno i cambiamenti climatici. Quindi sì, da un lato è importante, non so, provare a costruire qualcosa tipo Mose, adesso io ripeto, non so se sia possibile, ma dall'altro anche fare pressioni perché si cerchi di arginare questo problema dal punto di vista delle cause. No? Quindi le emissioni dei gas serra, la riconversione ecologica e così via. È molto importante che soprattutto le autorità locali, sindaci, regioni, governatori e così via, veramente spingano sui vari governi perché i governi implementino le politiche giuste per quantomeno arginare il problema, altrimenti mi dispiace, ma città come Grado avranno un futuro non particolarmente facile. Ecco, abbiamo parlato di Grado, torno da Antonino Renda, però insomma anche Lignano ieri ha sofferto parecchio, abbiamo visto insomma la spiaggia, queste mareggiate, l'erosione, no, dell'arenile. Sono in due posizioni diverse, ecco, cerchiamo di spiegare anche che cosa cambia la posizione, quindi anche gli effetti di queste ondate di maltempo su Grado, su Lignano. Sì, diciamo che entrambe le nostre cittadine costiere hanno problemi quando abbiamo a che fare con questi minimi depressionari profondi in grado di attivare questi venti. Faccio giusto anche per far comprendere ancora meglio quale sia stato il problema soprattutto dei gradesi. Adesso mi rivolgo ai gradesi, visto che una settimana fa circa hanno avuto questi nubifragi, quindi adesso è stato il vento a portare questa marea, ma una settimana fa sono caduti in 4 ore circa 200 mm di pioggia. Parliamo di circa 3 volte
la pioggia che durante il mese di novembre dovrebbe cadere in questa località, quindi parliamo di accumuli incredibili in brevissimo tempo, quindi lì Grado è finita sott'acqua per la quantità estrema di pioggia, quindi nubifragi in brevissimo tempo, mentre in questo caso sono stati venti e questi stessi venti, specialmente come hanno spiegato anche i signori che abbiamo intervistato, avete intervistato, hanno detto che all'inizio della mattinata praticamente la situazione è stata già critica e poi la marea si è abbassata. Perché? Perché all'inizio sono arrivati questi venti di scirocco da sud-sud-est che hanno spinto la marea proprio verso la cittadina. Poi successivamente si è attivata la bora, quindi sono ruotati questi venti e Grado è stata, diciamo, salvata da questa marea e quindi abbiamo avuto un miglioramento abbastanza veloce delle condizioni. La città di Lignano invece, che un pochettino come Venezia è più esposta sia ai venti da sud-sud-est, quindi di scirocco puro, sia ai venti anche da est, quindi qualche volta anche quelli da nord-est che portano queste mareggiate, ha avuto probabilmente meno problemi come entità, però per più a lungo, quindi per più tempo. Quindi per gran parte della giornata tra venti da sud-sud-est che poi sono ruotati da est hanno avuto problemi sia con la marea ma anche con queste mareggiate sospinte dai forti venti prima da sud-est e poi da est-nord-est. Quindi diciamo che non voglio fare una classifica tra chi l'ha vista più brutta tra le due località, diciamo un pareggio se così vogliamo dire, però comunque sia hanno delle dinamiche appunto diverse vista la loro collocazione geografica e similarmente a Venezia, Lignano ha più problemi con questi venti anche da est e non soltanto da sud-est. Quindi c'è questa, diciamo, la differenza fondamentale se la vogliamo trovare tra le due località. E poi appunto girando per Grado che era in queste condizioni, sentendo appunto gli esercenti ma poi anche i residenti che magari vivono al pian terreno, si scopre che sempre più persone hanno i sacchetti, i famosi sacchetti di sabbia pronti per ogni evenienza. Ovviamente questo è sufficiente finché parliamo di livelli minimi. È evidente che se da 30 dovessimo passare a 40 e poi a 50 ha voglia mettere sacchetti, però questo sta a significare che evidentemente il fenomeno non è così raro ormai. No. È molto molto frequente. Proprio parlando della tempesta Vaia, noi ci ricordiamo proprio di quello che è accaduto sulle nostre vallate alpine. I venti hanno superato localmente i 270 km/h. Abbiamo avuto venti che non avevamo mai registrato prima, che hanno abbattuto abeti in quantità esagerata sia in Alto Adige che in Veneto che in Friuli Venezia Giulia. Quindi 3 regioni sono state colpite duramente da questa tempesta e quindi voglio dire è un problema che riguarda un po' tutti noi, non è soltanto una questione friulana e non è soltanto una questione montana, perché Vaia ha portato, adesso non ricordo bene i numeri, però mi sembra che addirittura si abbia avuto 1 metro sopra il livello del mare a Grado in quella tempesta. Fino a ottobre del 2018 abbiamo avuto una quantità d'acqua che non avevamo anche lì mai registrato, anche sulla nostra laguna di Grado e sulla stessa Lignano. Abbiamo avuto delle mareggiate incredibili, ma anche un fenomeno dell'acqua alta per più giorni, per 3 giorni consecutivi. Quindi è stato un problema devastante per tutti i cittadini. Ieri abbiamo fatto un salto anche a Marano Lagunare per vedere com'era insomma lì la situazione. Una situazione un po' diversa, meno critica, è stato il vice sindaco a spiegarci il perché. Andiamo allora a vedere anche il contributo relativo a questo maltempo su Marano Lagunare. Non abbiamo avuto grossi problemi. L'abbiamo tenuto sotto controllo assieme alla squadra della protezione civile e agli operai comunali la situazione, abbiamo dato supporto se c'era qualche condizione di criticità, però grossi interventi non ci sono stati. C'è stato negli anni scorsi un lavoro continuo di manutenzione sia sulle caditoie comunali che sulle pompe che garantiscono e tutelano soprattutto il centro storico, che è la zona più bassa del paese. Il livello delle banchine ci garantisce il contenimento, però se l'acqua risale dalla rete fognaria diventa un problema.
abbiamo delle paratoie che chiudono l'accesso all'acqua e le pompe che comunque continuano a svuotare la rete fognaria anche dalle precipitazioni meteoriche. La continua manutenzione che abbiamo fatto ha fatto sì che la situazione sia comunque sotto controllo, sia stata mantenuta sotto controllo e non ci sono stati casi, non ci sono stati allagamenti, non ci sono state condizioni critiche. Insomma, si parlava in questo servizio di caditoie, ecco, non serve essere nelle zone costiere, molto spesso insomma anche in pianura, anche in città vediamo che a fronte di precipitazioni abbondanti l'acqua non trova dei punti di scolo, quindi insomma si creano criticità anche nelle zone interne. Una battuta con Filippo Giorgi, poi torniamo in pubblicità. Di fatto abbiamo visto che si va a intervenire sugli effetti, questo si sta facendo, però lei giustamente dice dobbiamo preoccuparci e concentrarci un po' di più sulle cause. Ma secondo me sì, perché, ripeto, la situazione non può che peggiorare se non si fa qualcosa per limitare quello che sta causando l'aumento di questi effetti così estremi. Tra l'altro io vorrei ricordare, adesso si parla di allagamenti, ma abbiamo avuto una siccità quest'anno che è stata una cosa devastante. Ha prodotto danni all'agricoltura in Europa peggiori della crisi della guerra in Ucraina, quindi ormai accade ogni anno succede qualcosa dappertutto. Quindi secondo me sì, bisogna implementare delle politiche di adattamento, quindi banchine più alte, qualcosa, ma se non si fa qualcosa per arginare il problema si arriverà al punto dove, non so, dovremo tutti migrare in montagna piuttosto che da qualche altra parte. E per fare questo bisogna, ripeto, questi eventi, queste conferenze dove ci sono le negoziazioni sulla riduzione delle emissioni, anche quest'anno è fallita, direi abbastanza miseramente, è stata una delle conferenze più scarse di risultati degli ultimi anni. Quindi bisogna rilanciare un po' sul tema della riconversione ecologica. Io rimango un po' allibito quando si parla di riattivare centrali a carbone, addirittura cose scomparse, ormai non si fanno più da anni, o di andare a trivellare in Adriatico. Adesso l'Adriatico è uno dei mari più inquinati del mondo, mettiamoci anche le trivelle, quindi veramente bisogna cambiare il passo sull'implementazione dell'economia verde e della riconversione ecologica, altrimenti onestamente saranno guai, saranno guai veramente seri per tutti, come diceva prima il collega, non sono solo le coste o le montagne, ma tutti stanno ormai sentendo gli effetti dei cambiamenti climatici e nessuno scappa. Poi in un mondo globalizzato, quello che succede in Australia, le conseguenze le sentiamo qui. Quindi è veramente qualcosa in cui ci dobbiamo unire tutti e la spinta deve venire dal basso, deve venire dalla gente, dall'economia, dalle aziende e dalle municipalità. Secondo me è molto importante. Le città si devono attivare, cosa che peraltro molte città stanno facendo. Ci fermiamo, una pausa per la pubblicità, tra poco. Di nuovo insieme, di nuovo in diretta su Telefriuli. Spostiamoci dalla costa alla montagna, anche per tirarci un po' sul morale, perché insomma qua le notizie non sono buonissime, ma d'altra parte è inutile girarsi dall'altra parte e far finta che il problema non esista, ma anzi, come si diceva, è bene affrontarlo e farlo rapidamente. Insomma, è arrivata questa neve. La stagione estiva mi sembra che abbia dato grandi soddisfazioni, insomma adesso ovviamente si guarda alla stagione invernale dopo un paio d'anni che sono stati chiaramente difficili.
difficili per i problemi che conosciamo, però se fossero state stagioni, chiamiamole normali, avrebbero rappresentato la gioia degli sciatori e degli appassionati di montagna, perché neve ne è scesa tanta, bellissima neve, soprattutto 2 anni fa, infatti l'avevamo definito l'inverno del paradosso, quando eravamo chiusi nelle zone, no? È il periodo in cui c'era la zona rossa, la neve era splendida, tanta, meravigliosa, ne avevamo 2 metri, ma forse anche qualcosa in più. E poi abbiamo avuto comunque anche una bellissima stagione estiva, anomala, atipica, perché sì, c'era costantemente la pioggia come in tutte le località di montagna, quotidiana quasi, quest'anno non come gli anni passati, ma tanto caldo. Temperature estive che a Sappada o comunque alle nostre altitudini si vivono mediamente per forse 15 giorni durante tutta la stagione estiva. Quest'anno abbiamo avuto 1 mese e mezzo abbondante di caldo, tant'è che eravamo preoccupati per il fatto che potesse continuare questo caldo e non regalarci invece una stagione invernale come quella che è già stata anticipata appunto ieri. Sì, noi logicamente dobbiamo fare i conti con i cambiamenti climatici esattamente come tutte le altre località italiane e nel mondo. Poi è vero che a Sappada e forse anche in altre località della nostra regione c'è una confluenza, e chiedo se è vero, di venti, quindi al di là dell'altitudine. Questo ci ha consentito per esempio di ospitare sempre per primi le gare di sci, proprio perché a fine novembre già quasi in tutti gli anni diciamo c'era la prima nevicata, e non solo per i nostri 1250 metri di altitudine ma proprio per queste correnti d'aria. È vero oppure sono leggende metropolitane? È possibile che da noi... Diciamo che Sappada è posizionata in un'ottima zona. Bene. Proprio perché può ricevere nevicate sia da correnti da sud che anche da correnti da est, quindi ha più possibilità di ricevere la neve, mentre altre località riescono subito ad avere un incremento dello zero termico e quindi a far saltare la quota neve e vedono pioggia molto prima di Sappada. È molto più protetta e quindi quando arrivano le perturbazioni è più favorita rispetto ad altre località, magari poste anche un pochettino più in alto rispetto alla stessa Sappada. Sì, bene, ci fa piacere insomma avere anche questa caratteristica che ci consente di fatto quasi ogni anno di poter ospitare i nostri turisti sciatori fino tranquillamente a fine marzo, anzi poi dal 20 di febbraio fino a fine marzo ci sono queste giornate strepitose, essendo Sappada tutta assolata in questa vallata così estesa per 5 chilometri, possiamo beneficiare di giornate davvero straordinarie. Come siamo sul fronte delle prenotazioni? Molto bene, molto bene, molto bene. E va anche detto che è una località dove riusciamo a preservare anche un certo tipo di autenticità alla luce anche dei nostri posti letto. Abbiamo più o meno 2000-2500 posti letto, che non sono tantissimi per una località montana, però è vantaggioso proprio perché riusciamo a offrire questo tipo di turismo, e quindi sicuramente Natale, Capodanno, Carnevale sono già tutti esauriti quasi, appartamenti sicuramente qualche posto ancora ma veramente pochi per le vacanze natalizie, e poi dopo gli altri periodi riempiti da altre iniziative sportive. Quindi insomma noi veramente teniamo le dita incrociate perché la neve resti e ne arrivi ancora. L'anno scorso tutto sommato, Alessandra, ci sono state 2 nevicate importanti, una proprio inizio stagione, poi un'altra subito dopo le vacanze invernali, e questo ci ha consentito di garantire un manto nevoso per gli sciatori ma anche un panorama insomma eccellente, quindi tutto sommato non è necessario che nevichi così di frequente, l'importante è che quando lo fa appunto ne scenda abbastanza e le temperature poi preservino la neve caduta, quindi noi ci aspettiamo ancora un paio di nevicate. Ecco. Staremo a vedere. A proposito di montagne e di cambiamenti climatici in montagna, abbiamo più volte parlato dei ghiacciai che vanno via via restringendosi, che vanno via via scomparendo, anche questo insomma un segno del clima che cambia. Sì, sicuramente questo è uno dei segni anche più importanti, perché i ghiacciai sono importanti per tanti motivi, non solo per gli ecosistemi montani o anche magari per il turismo e così via, ma perché i ghiacciai sono i maggiori serbatoi d'acqua potabile, acqua fresca che abbiamo sul pianeta. Il nostro pianeta ha tantissima acqua, ma di questa acqua noi possiamo utilizzarne meno del 2%, e di questo
meno del 2%, più della metà è depositato nei ghiacciai, quindi perdere ghiacciai significa perdere acqua e già oggi di acqua non ce n'è a sufficienza per tutti. Quindi il problema della fusione dei ghiacciai è un problema molto importante, soprattutto per le Alpi. Nelle Alpi si vede bene questo fenomeno, vediamo lì non so se i telespettatori la vedono, insomma una figura del Canente che è praticamente scomparso, con un mio collega Renato Colucci del CNR abbiamo fatto uno studio l'anno scorso in cui abbiamo dimostrato che per la fine di questo secolo, quindi nel corso dei prossimi 70-80 anni, dal 60 al 90% dei ghiacciai alpini sono destinati a scomparire. Infatti già adesso, con le temperature e con le precipitazioni che abbiamo adesso, tutti i ghiacciai al di sotto dei 3000 metri sono destinati a scomparire. Quindi vi rendete conto, questa, ecco, non vorrei dare una brutta notizia, ma purtroppo anche le montagne, anzi le montagne sono delle sentinelle dei cambiamenti climatici, perché per una serie di motivi, si è parlato dell'albedo, del ghiaccio, questo fenomeno fa sì che le zone montane si riscaldino di più della media globale e accelerino questo processo di fusione dei ghiacci. Ma poi basti pensare ai ghiacci dell'Himalaya che danno acqua a miliardi di persone e lì basta che ci sia un decremento del 10-20% e veramente diventa un disastro. Gli effetti a catena. Quindi sì, ripeto, è una situazione che per tanti motivi sta diventando sempre più quella che viene chiamata emergenza ed è a tutti gli effetti un'emergenza. Torno da Antonino Renda, qualcuno ci dice che fine ha fatto la nebbia? Qua eravamo abituati nel mese di novembre a vederla costantemente, guidare la sera era insomma piuttosto problematico, questo mese di novembre qualche episodio c'è sicuramente stato, ma non insomma, con l'intensità che molti di noi ricordano. Allora, il fenomeno della nebbia diciamo che già da molto tempo, diciamo sono alcuni decenni che è andato, non dico scomparendo sulla pianura padana, parlo della pianura padana proprio perché se parliamo della nostra regione diciamo che non è proprio così, nel senso che la nebbia più fitta la troviamo di solito nei mesi di gennaio con le lunghe alte pressioni, ad esempio anche una volta nella fine degli anni 80, dall'87-88 all'inverno del 90 abbiamo avuto 3 anni dominati dall'alta pressione. Alta pressione significa da noi d'inverno nebbia soprattutto sulla Val Padana, quindi anche 70-80 giorni di nebbia su tutto l'inverno, quindi l'80-90% durante la stagione invernale coperti da nebbia. La nostra regione ha un po' più di scambio di masse di aria dalla costa alle montagne, quindi abbiamo spesso episodi di bora, non è una regione nebbiosa senz'altro come la Val Padana, anche se negli ultimi anni, come detto, proprio questa assenza della vecchia alta pressione, l'anticiclone delle Azzorre, adesso abbiamo altri anticicloni, l'anticiclone africano che tante volte pone i suoi massimi proprio sull'Europa centrale, a nord delle Alpi, e tutto questo cosa fa? Fa richiamare delle correnti secche, quindi non più quest'aria stagnante, spesso appunto ferma, queste giornate che cominciano con queste nebbie fitte, ma c'è, almeno per quanto riguarda l'aria, del dinamismo, quindi c'è sempre questo scambio di masse d'aria, l'aria, arrivano questi venti che portano quest'aria secca e quindi la nebbia nel corso dell'anno senz'altro la vediamo meno giorni rispetto a prima, però come detto la nostra regione rispetto a tante altre, rispetto alla Lombardia è tutta un'altra cosa da sempre, ma anche in Lombardia da recenti studi a Milano, studi che riguardano l'ultimo ventennio, si è praticamente, non dico dimezzata, ma di più, quindi è scesa del 60-70% la nebbia, sia anche per le isole di calore all'interno delle città stesse, cioè Milano ha guadagnato quasi 2 gradi di temperatura media nel corso dell'anno, le temperature sono salite tantissimo e anche questo incremento della temperatura ha contribuito a far diminuire quel fenomeno nebbioso che ci creava queste inversioni termiche con temperature molto più basse in città rispetto alle nostre località montane, con Sappada con temperature magari di 7-8 gradi sopra lo zero e le nostre città pianeggianti con 0 gradi o addirittura al di sotto dello zero nelle ore centrali della giornata. Quindi
c'è stato un po' un cambiamento, ma la nostra regione rimane sempre dietro Lombardia. Non ci sono neanche più gli anticicloni di una volta. Ti ricordi, Alessandra, quando eravamo piccoli e si seguiva il meteo? C'era l'anticiclone delle Andorre. Delle Azzorre. Ah, delle Azzorre, ecco. Delle E c'era Azzorre. sempre quello. Sì. Adesso non c'è più, non lo si sente più menzionare. Allora, sì, perché praticamente è stato, tra virgolette, sostituito dall'anticiclone africano che ha provenienza più subtropicale, quindi arriva da latitudini più estreme, più profonde, dal deserto del Sahara, e quindi questa configurazione ci spinge delle masse d'aria molto, molto più calde e anche umide, perché devono passare attraverso il Mediterraneo e l'Adriatico e poi giungono sulla nostra regione con quelle giornate afose e anche con temperature molto alte, quindi non è più un caldo torrido, ma è sempre più un caldo afoso, quindi molto umido. Ci eravamo visti qua in studio, Antonino, all'inizio mese di agosto, quando parlavamo di siccità, e ci chiedevamo chissà se questo mese d'agosto riuscirà a superare il... Sì, c'era la sfida tra l'estate del 2003 e quella del 2022. Esatto. Una sfida a completo appannaggio, almeno fino a inizio agosto, dell'estate del 2022, che grazie al luglio più caldo di tutti i tempi, su molte regioni, anche sulla nostra, avrebbe potuto battere l'estate del 2003, che tutti ricordiamo come la più calda in assoluto. Ebbene, come avevo sperato proprio in quel periodo, sperando in queste piogge che speravo che arrivassero proprio verso la fine del mese, la seconda metà di agosto è stata piuttosto piovosa e relativamente più fresca, voglio aggiungere relativamente perché non è stata senz'altro fredda, ma relativamente più fresca rispetto al resto dell'estate. Tutto ciò ha contribuito a far vincere di pochissimo, proprio sul fil di lana, l'estate del 2003. Ma di pochissimo. Ricordo benissimo, fu la mia prima gravidanza, ecco. e il caldo cessò il 17 ottobre, perché il giorno dopo nacque mia figlia, ecco. Ci fu un vento fortissimo, quel caldo che iniziò già a metà maggio. Sì, sì. Già a metà maggio ricordo che si dormiva con le finestre aperte, cosa abbastanza insolita da noi, fino al 17 di ottobre. Posso dire una cosa? Sì. Questi fenomeni, l'estate del 2003 e l'estate del 2022, sono fenomeni che per il clima normale dovrebbero accadere una volta ogni 10.000 anni. Cioè, sono 4 deviazioni standard dalla media, quindi dal punto di vista probabilistico una volta più o meno ogni 10.000 anni. Già è stato il 2003, il 2022, ma in mezzo c'è stato il 2010, vi ricordate gli incendi? Siamo lì. Quindi questo è veramente un segno che siamo nel mezzo di una trasformazione climatica molto veloce, questo è anche questo il problema. È l'altro aspetto, la velocità, per cui qua continuiamo a parlare di transizione ecologica, quella transizione ecologica che avrebbe già dovuto innescarsi molto tempo fa, quando comunque già c'erano segnali che qualcosa di particolare stava succedendo. Ma la comunità scientifica ha mandato questi segnali 20-30 anni fa, non è da adesso. Quindi... visto che si parla di 20 anni fa, adesso andiamo in pubblicità, faremo un salto a quello che è successo 20 anni fa, perché proprio a novembre del 2022 sono 20 anni trascorsi dall'alluvione di Pordenone del 2002. Ne parliamo dopo la pubblicità. Eccoci qui a parlare di maltempo, a parlare di cambiamenti climatici, di effetti dalla costa fino alle montagne. Dicevamo prima della pubblicità che quest'anno sono 20 anni dall'alluvione di Pordenone del 2002. Vediamo allora il prossimo contributo. Sono passati 20 anni da quando tra il 24 e il 26 novembre del 2002 Pordenone finì sott'acqua in una delle alluvioni più devastanti, assieme a quelle del 1966, che la città abbia conosciuto. Piogge eccezionali caddero su tutta l'area montana, 532 mm a Clauto e Andreis in Valcellina. A Piancavallo l'acqua raggiunse i 522 mm. Un fortissimo vento di scirocco impedì lo sversamento in mare delle acque dei fiumi di Livenza, Meduno, Noncello, con tanto di cedimento dell'argine del Noncello. Nel centro di Pordenone ingentissimi furono i danni sofferti nell'area
urbana della città, con allagamenti che non hanno risparmiato il centro storico e con molte famiglie sfollate, disagi che andarono avanti per settimane lasciando alle spalle danni milionari, ingenti anche le forze messe in campo dalla macchina dei soccorsi con protezione civile e vigili del fuoco in prima linea che misero in salvo le persone con mezzi anfibi e gommoni. Il rapporto di Pordenone con il suo fiume, il Noncello, è sempre stato particolare. Negli ultimi 2 decenni, nonostante le opere di difesa idraulica siano state molte, il fiume è uscito dal suo alveo altre volte, riempiendo d'acqua e fango le aree circostanti. L'ultimo episodio, lo scorso gennaio, con la protezione civile impegnata nella distribuzione dei sacchi di sabbia per arginare il fenomeno, ma a cadenza quasi regolare e consuetudine che di tanto in tanto il Noncello minaccia i pordenonesi. Diversi episodi di esondazione si sono verificati nelle ultime annate, quando le precipitazioni sono state abbondanti. Pordenone ricorderà i 20 anni dell'alluvione lunedì 26 novembre, nel corso di una serata con testimonianze e ricordi al Teatro Verdi. Insomma, questa è anche la situazione, anche il rapporto, no, con i fiumi, con i corsi d'acqua. Quest'estate li abbiamo visti completamente privi d'acqua, poi abbiamo appunto il Noncello, ma c'è anche il Tagliamento che passa da un rivolo d'acqua nei momenti appunto di siccità a un fiume in piena che è veramente spaventoso quando insomma, la sua portata diventa importante, insomma, alimentata dalle piogge e quant'altro. Insomma, anche questo, dicevamo, 20 anni fa facevamo i conti con questa situazione, poi insomma si citava il 1966, questo a dire, no, qualche segnale, qualche situazione già in passato l'abbiamo vissuta. Sì, insomma, ripeto, questi fenomeni sono destinati ad aumentare. Tra l'altro, ecco, non si può dire che un fenomeno singolo sia dovuto ai cambiamenti climatici, questo non è possibile fare. Quello che ci aspettiamo è che questi fenomeni diventino più frequenti. Però il cambiamento climatico entra anche nei fenomeni singoli. Prima abbiamo parlato della tempesta Vaia. Uno dei motivi per cui la tempesta Vaia è stata così dirompente è che i mesi precedenti, se vi ricordate, era stato caldissimo. Io mi ricordo fine ottobre andavamo a maniche corte, quindi l'acqua del Mediterraneo era molto calda. E quindi quando è passata questa tempesta ha dato molta energia, molto vapore d'acqua e che poi si è sprigionato tutto sulle Alpi. E quindi è molto importante la pianificazione del territorio, no? Perché se ci aspettiamo sempre di più eventi di questo tipo, chiaramente quando si costruisce, quando si fanno infrastrutture, bisogna tenere conto anche di questi fenomeni. Quindi la parte climatica deve entrare anche nella parte progettuale, negli aspetti di progettazione, di pianificazione territoriale, in maniera sempre più intima, perché le due cose sono molto collegate fra loro. Antonino, allora abbiamo visto le immagini di Pordenone, insomma queste esondazioni, abbiamo ricordato anche Vaia. La nostra regione ne ha vissute, ne ha passate, abbiamo visto anche nell'ultimo anno diverse zone d'Europa che sono state colpite in maniera dura. Abbiamo visto l'asfalto sciogliersi durante l'estate con problematiche legate a quello. La situazione è cambiata. Sì, ma diciamo che il problema è proprio il fatto che la situazione è cambiata, ma non da adesso. Ormai sono almeno 20 anni che abbiamo a che fare con queste estati tendenzialmente sempre più calde, a parte l'unica, diciamo, eccezione, quella del 2014, che fu un'estate molto piovosa, ma non dimentichiamo che il 2014 è ancora, fino a questo momento, l'anno più caldo sulla nostra regione. E quello fu l'anno più caldo perché fu un anno molto piovoso e perché anche in inverno, l'inverno praticamente fu un autunno, visto che le temperature in pianura furono molto alte e in montagna nevicò comunque tantissimo, specialmente in quota. Quindi questo cambiamento va avanti da molti anni. Abbiamo avuto diverse estati, come ha detto benissimo il collega prima, riguardo al fatto che ci sono state tante estati simili al 2003, quando i tempi di
ripetibilità di eventi del genere dovrebbero essere millenari, quindi abbiamo avuto quella del 2022, ma abbastanza vicina anche quella del 2019. Nel 2015 per la prima volta nella nostra regione abbiamo toccato i 40 gradi sulle nostre località di pianura, cosa che non era ancora mai accaduta neanche nel 2003, e quindi dobbiamo sempre più fare i conti con questa energia, perché, come diceva sempre benissimo prima, l'energia in gioco è sempre più alta e tutto ciò porta a fenomeni sempre più estremi. Piove sempre di più in meno giorni nel corso dell'anno e questi fenomeni con precipitazioni over 100-200 mm in una singola giornata possono davvero portare dei problemi enormi. Ovviamente 2 anni fa, anche ricordando l'inverno nevoso del 2020-21, quando eravamo appunto con le regioni tra virgolette colorate, in quell'occasione nevicò moltissimo, anche lì, soprattutto nel mese di dicembre, tra dicembre e inizio gennaio, ma con nevicate di 80-100 centimetri al giorno, cioè in 2 o 3 giorni cadevano 2-3 metri di neve, quindi sono state nevicate davvero molto abbondanti, con molta energia, anche temporali nevosi sulle nostre montagne, quindi dobbiamo fare i conti con più periodi senza precipitazioni, quindi siccitosi, ma anche con questi fenomeni estremi e ovviamente non dimentichiamo che il riscaldamento globale non significa che non si possono avere anche delle ondate di freddo associate anche a fenomeni nevosi estremi o comunque violenti, quindi tutto questo è ovviamente proprio la differenza tra climatologia e meteorologia, cioè meteorologia è lo studio delle varie dinamiche una alla volta e la climatologia è l'analisi di un periodo storico senz'altro più ampio, quindi in grado anche di darci l'idea di cosa accada nel tempo e quindi proprio per il fatto che siano diversi decenni che sta avvenendo questo cambiamento, dobbiamo sempre più essere pronti ad affrontare sia il caldo in estate e sia questi fenomeni estremi. Difficile dire come, perché a volte sì, non ci sono molte soluzioni e non ci sono ripari per affrontare questi fenomeni. Sono talmente estremi come nelle Marche alcuni mesi fa, 400 mm di pioggia in località che vedono tali quantitativi in un anno oppure in 6 mesi, e cadono in 3 ore, 4 ore. In qualsiasi località cada questo, come a Genova nel 1970, quando caddero 1000 mm di pioggia in un solo giorno, ci fu la più terribile alluvione della storia lì a Genova. Quindi voglio dire, sono sempre accaduti, ma si ripetono con una frequenza sempre maggiore, nonostante periodi più lunghi e siccitosi, senza precipitazioni e con temperature che sono sempre più alte per lungo tempo. Quindi veramente il cambiamento è ineluttabile, non si può smentire, nessuno può smentire i dati oggettivi, obiettivi. Allora io ringrazio molto i nostri ospiti per essere stati con noi questa sera, per averci fatto un po' il quadro della situazione. Qualche preoccupazione evidentemente c'è. Intanto Monica ci facciamo qualche sciata, ci rassereniamo certo, un po'. Perché non è stato molto rassicurante. No, non sarà una buona notte. No. Ma d'altra parte è bene prendere consapevolezza, no, di qual è la situazione. Poi insomma dopo dai qualche sciata ce guardate, la facciamo. Il fatto che questo cambiamento climatico è dovuto alle attività umane è una buona cosa, perché come noi stiamo causando il problema possiamo fermarlo, ecco. E quella è una buona notizia. Questa è la buona notizia. Allora, siccome ci piace nella criticità, definiamola così, del momento, della congiuntura, insomma, sapere che possiamo fare qualcosa, ci vuole grande impegno, un impegno che deve essere evidentemente comune, però ecco, prendiamo questa buona notizia, certo. Ci piace chiudere così. Grazie allora a Filippo Giorgi, grazie a Monica a Bertarelli, grazie a Antonino Renda, grazie naturalmente anche ai tecnici in regia, grazie a Fabio Di Bernardo, Paolo Bassi e a voi che ci avete seguito da casa. Alla prossima, buonanotte, arrivederci.